4, 3, 2, 1, 0, 100 anticipa, tornante destro apre, apre, 150, destra 4, 3 tempi tieni, 3 tempi tieni, in sinistra 2, chiude, apre, 80, anticipa, destra 3, doppia, chiude, tieni, doppia, chiude, tieni, in anticipa sinistra 2, più dentro vai, 100, sfiora sinistra 4, chiude, tieni, in ritarda, no, destra 2, più chiude, 30, sinistra 2, più dentro vai, 50, destra 4, tieni, in ritarda sinistra, destra 3, chiude, dentro, ritarda, 30, dosetto, sinistra 4, dentro vai, 100, serie meno, taglia, destra sinistra, destra 4, tieni, in sinistra 2, gira corda, 2, gira corda, per no, destra, sinistra, destra 5, 50, sinistra 4, secca, per sinistra 5, in destra 4, dentro, 100, chicane, 100, chicane, destra, destra, sinistra 3, sfiora, sfiora, per destra 4, lungo, tieni, in sinistra 2, bivio, no, no, per destra 5, in sinistra 4, corta, 100, destra 4, chiude, 3, tieni, per sinistra 5, 100, 100, destra, sinistra 5, allarga, in sinistra 5, chiude vai, 50, sfiora, destra 6, 20, ritarda, destra 5, chiude, e poi allarga, 20, destra 6, 20 mossi, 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 stacca, sinistra 3, corda apre, 3, corda apre, io bello, no, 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 torco di, ma che male, vaffanculo, va, salta giù, va, sposta, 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 no, sposta un cazzo, mettili in moto, sposta, no, non va, non va, a Fabio